O Genoveffa, Vergine fedele, noi vogliamo renderti gloria per i meriti che il divino bambino si è compiaciuto di radunare in te. Tu sei apparsa sulla Francia come un angelo tutelare. Le tue preghiere sono state per lungo tempo oggetto della fiducia dei francesi. E ti sei onorata in cielo e in terra di proteggere la capitale del regno di Clodoveo, di Carlo Magno e di San Luigi. Sono giunti tempi degni di esecrazione, durante i quali il tuo culto è stato sacrilegamente abrogato. I tuoi templi sono stati chiusi e le tue preziose reliquie profanate. Tuttavia, tu non ci hai abbandonati. Hai implorato per noi giorni migliori. E possiamo riprendere una certa fiducia nel vedere il tuo culto rifiorire in mezzo a noi, malgrado le profanazioni più recenti venute ad aggiungersi alle antiche. Grazie a tutti. Grazie a tutti.